SAPEVAMO CHE SAREBBE ARRIVATO SE CI SARA UNA FINE A QUESTA GUERRA INTERMINABILLE SARA GRAZI A TE E AL TUO FORTE DESTRO INFERNARE EEEEI! IO SONO DEI VOSTRI! Scusa, colpa mia Siamo la linea di confine Combattiamo le forze delle tenebre Ma è questo Volevi il cartello quartier generale segreto? Ciao Servo un documento tesoro Ah, ce l'hai con me Mi hai fatto un'arma Volevo soltanto aiutarti a dare il meglio Di te Certi papà regalano ai figli il Lego Ma non dovevamo salvare il mondo Fa qualcosa di speciale? Sì Spacca tutto alla grande Come on! Come on! Come on! Come on! Come on! Come on! Tu sei l'unica speranza Per l'umanità Pensavo dovessimo combattere i mostri, non lavorarci insieme Chi è il mostro? Ti sei visto allo specchio? È uno stronzo Scusate! Vi ho interrotto? Al contrario Sei arrivato giusto in tempo Noi proteggiamo la Terra Dalla feccia dell'universo Con agenti in ogni grande città del mondo Alcuni più decorati di altri Agente H Sei uno dei migliori che abbiano mai indossato il completo Ma ti serve un partner Bella sensazione C'è una talpa fra i Men in Black Abbiamo un problema a Londra, agente M Andiamo Il mondo non si salverà da solo Stai dicendo che hai bisogno di me per farlo? Lo sapevo Togliti di mezzo Avvertiamo la base? Scherzi Se lo facciamo non ne usciamo più Lo specchietto Vi dispiace guardare qui? Guida e basta Sarà uno spasso, ci divertiremo Ci dovrebbe essere un grosso pulsante rosso Trovato I ruoli si sono invertiti Però gran bella presa Signore manda lo Spirito Santo A salvare mio figlio Avanti in piedi La colazione è quasi pronta E non farmelo ripetere più Noi viviamo qui Siamo una comunità molto unita Il tipico posto dove si conoscono tutti Salve signora Jay Ehi come va ragazze? E ci sosteniamo sempre Bel sermone pastore Che cosa farete di bello oggi? Beh John ha una partita di basket Sì l'ho visto giocare ogni tanto Il ragazzo è uno che spacca Scrivi a tua madre domani E dille dove venirti a prendere E non fare stupidaggini Vi voglio bene Ehi ragazzi Via dal ghiaccio Ci stiamo allenando per le olimpiadi Cindy Cindy John È sott'acqua da più di 15 minuti Sarà un ritrovamento Non un salvataggio C'è qualcosa Trovato Abbiamo fatto tutto il possibile A questo punto dobbiamo rassegnarsi No Signore Manda lo Spirito Santo A salvare mio figlio Un ragazzo di 14 anni di St. Charles Che è rimasto 15 minuti sott'acqua Continua a lottare per la sua vita Non credo che John sopravviverà alla notte Lei non conosce mio figlio È un guerriero Faccia tutto quello che può per John E poi Dio farà il resto Sei il mio orgoglio La mia gioia Voglio rivederti andare a canestro E correre sul campo La famiglia Smith ha chiesto una cosa sola Di pregare per John Quel giorno stavo per arrendermi Ma poi una voce mi ha detto Torna indietro O sono pazzo Oddio ti sta parlando Ma io non credo in Dio Io sono un credente Ma non so se questo potrà bastare Sono il vostro pastore Camminerò al vostro fianco Fin quando servirà Hai visto la pagina Facebook È diventata virale Tommy Spero che se la cambi Non supereremo tutto questo da soli Se questo è il tuo disegno per me Per Brian Per John Io mi arreddo I will call upon your name Wow! Denomination! Sulle orecchie Buongiorno New York City! Che cosa fai? Secondo te che faccio? Roba da supereroe Dichiaro aperta questa riunione Degli amici animali del supereroe Forza Molly, dobbiamo andare Farò tardi a scuola Capitan Nevosetto Ti affido ufficialmente il comando Per prima cosa Do il benvenuto a Tuono Bianco Che è tornato dalla lavatrice Messo lì con una coperta rossa E che perciò sarà conosciuto come Tuono Rosa! Mi piace questo nuovo look In tutti questi anni quando mi sentivo triste lo guardavo E ti passava la tristezza Ritardato! Devi stare lontano da mia figlia, è chiaro? Chiaro! La gente dice che sono scemo Perché la gente vuole sempre qualcosa da te Anche chi ti vuole bene Guarda, ascemo si è incastrato Basta! Amma Kai Mio papà è uno di loro Un supereroe Sì È andato via a salvare il mondo Quando finisce? Ti avevo detto di stare lontano da mia figlia Ma tu ci tieni tanto la tua amichetta, vero? Sì mamma, tantissimo Anche il muo! Sono tornato davanti a casa tua 9123 volte Una volta al giorno Ho pensato che tanto rimanere da soli è il destino di supereroe Ma ci picchia che ha appetito Ma che fai la notte? Vai a correre Se proprio vuoi fare il supereroe cerca almeno di non farti male Non capisco Non fare lo scemo con me Io lo so che non sei scemo Scemo Basta! Lascial'andare! E che abbiamo scoperto il suo segreto E che abbiamo scoperto il suo segreto E che abbiamo scoperto il suo segreto È la mia figlia La mia figlia è stata la mia figlia La mia figlia è scoperto È la mia figlia Una volta che c'è la mia figlia E che abbiamo scoperto il suo segreto Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.